il buco ora ci andiamo a buttare nel fango resti mentre spesso io mi sono scottato papi lo sai qua io mi sono scottato schifo la staglia la staglia è la grossa poi c'erano le piedi a piedi a piedi aspettate le piedi lungo guarda come vede ahhh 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 Siamo a Pianpenne. E poi abbiamo le case qua, i palazzi, perimetrali al vulcano. Respirate, respirate che vi fa bene. Siamo a Pianpenne.